Ci troviamo oggi a Castellaro Lagusello, nel comune di Monzambano. Ci troviamo in uno dei borghi più belli d'Italia e bandiera arancione, e oggi inauguriamo la 31esima edizione dei Fiori di Castellaro Lagusello. Una manifestazione florovivaistica dove fanno da padrone i vivai, tanti vivai, e poi commercianti del settore sempre del vivaismo e hobbistica. Quindi noi vi aspettiamo dal 25 al 28 aprile alla 31esima edizione dei Fiori di Castellaro Lagusello. Ringraziamo per la realizzazione della manifestazione Fondazione di Città di Monzambano, organizzatrice dell'evento, e mi sento anche di ringraziare i numerosi volontari del nostro comune che ci aiutano nel realizzare i vari allestimenti che troverete in questa edizione. La manifestazione compie 31 anni proprio quest'anno, non è mai stata interrotta, quindi ha avuto una continuità importante in tutto questo periodo e direi che si adatta perfettamente a questo luogo, forse causa la prima giornata di sole dopo tanta pioggia, ma veramente le strade del borgo sono piene di gente entusiasta che sta vivendo proprio questa bella manifestazione. Il borgo si colora e quando ci sono i colori è un piacere per tutti, perché la vista fatta a colori è una cosa assolutamente particolare. Quest'anno poi Castellaro Lagusello, la riserva di Castellaro Lagusello, è all'interno del perimetro del Parco del Mincio, perché dallo scorso anno la legge ha ampliato i confini del parco comprendendo anche Castellaro. Questo è un indubbio valore, soprattutto nell'ambito delle politiche di valorizzazione che il Parco del Mincio potrà mettere in atto grazie alla collaborazione con il Comune di Monzambano. È come dire, in corso un progetto particolarmente importante che come Comune e Parco del Mincio stiamo portando avanti nell'ambito di un habitat importante che è il laghetto di Castellaro. Confidiamo che questo progetto possa completarsi grazie anche alla disponibilità della proprietà e grazie alla disponibilità della provincia di Mantova e di Regione Lombardia, e credo che questo possa rappresentare, magari l'anno prossimo, in occasione della prossima Festa dei Fiori, il momento in cui l'inaugurazione dell'evento lo si possa fare come inaugurazione di un nuovo bene che entrerà nel patrimonio della comunità. Buona Festa dei Fiori a tutti! Noi da parte nostra abbiamo cercato di realizzare una manifestazione che sia di livello, che sia all'altezza della propria storia e aggiungo del bellissimo luogo che la ospita. Quindi diamo il benvenuto a tutti e aggiungo anch'io buona Festa dei Fiori a tutti. Grazie. Fondazione Città di Monzambano appunto è l'ente organizzatore di questo evento, un evento che per il nostro territorio, per il nostro borgo Castellaro Lagusello, per il nostro comune Monzambano, ma in sintesi anche per tutto il territorio delle colline moreniche, riveste un ruolo importantissimo e sotto tanti punti di vista, dal punto di vista turistico promozionale, dal punto di vista commerciale, sociale e culturale, quindi insomma un evento cardine della programmazione appunto eventizia non solo del nostro territorio, ma io direi anche proprio in generale per tutto quanto concerne l'intera provincia di Mantova. Quindi un evento di assoluto rilievo anche nei numeri che esprime in termini di visitatori e in termini appunto di movimentazione culturale e economica.